iskati ato boys ti accompagnano in ovunque posto io vada, perché aprono la strada al maestro. Purtroppo il mio fido schiavo Mallio non è potuto scendere questa sera, è rimasto intrappolato nella puttia di Zibibbo dello zio Orazio, ma comunque mi ha promesso che al mio ritorno mi farà trovare del nettare, fonte di ispirazione per tutte le nostre poesie, per tutte le nostre composizioni in genere. Come sapete, io provengo da un paese alle pernici dell'Etna, molto importante, molto bello, un paese che ha dato origine alla civiltà militica. Infatti questo fiume che percorre, questo fiume gigantesco, il Nilo, dove sulle sponde l'estate si annidano quintali ma anche direi tonnellate di pilo, per poi sparire durante l'inverno ma ritornare nuovamente l'estate successiva. Questa civiltà militica è una civiltà direi antichissima, molto prima degli Assiri, che sono durati solamente un giorno a sera, poi sono scomparsi. Mentre, come vi dicevo, la civiltà militica comprendeva, oltre alla città di Milo ovviamente, si estendeva fino alla provincia più bieca, quella chiamata appunto in maniera dispregiativa Milazzo. Ma dalla parte sinistra, perché dalla parte destra si estendeva lungamente nello stivale, in quello che ora noi conosciamo come Italia, fino ad arrivare all'altra parte della provincia, un paesino in confronto a Milo, un buco di culo, infatti lo chiamarono Milano. Sapete che la civiltà militica ha dato i Natali e anche qualche Capodanno a personaggi illustri come per esempio nel mondo dello spettacolo Sandro Milo, non poteva lasciare in un altro posto, il politico Milosevic, il cardinale Milingo, il giocatore Milito, persino nei Simpson, il cartone animato famoso, hanno messo un personaggio proveniente da Milo, si chiamava Milaos. Milo, come dicevo, è un posto bellissimo del quale descriveremo le meraviglie attraverso questa canzone scritta in collaborazione con il mio caro e fido schiavo Mario, con il quale noi buttiamo fiumi e fiumi e fiumi di minchiate attraverso il nettare definito Zibibbo, perché all'interno dello Zibibbo, come si sa, ci sta la verità. Sopra i cieli di Atlantide volavano dei falchi pakistani, solcando i freddi flutti del Mar Baltico, in pace con le aquile e i gabbiani. Questi gabbiani venivano investiti casualmente da radiazioni chimiche violente e morivano di stenti. E allora sai che cosa faccio io? Telefono al mio amico Giusto Pio, perché mi voglio prendere un tè. Drammatici stereotipi, percuti psicofisici, volevano di popolarità. Ed un rabbino olimpico pregava in aramaico nell'epicentro baltico. Il cane dei Di Stefano cercava un osso ermetico col cuore tachicardico antichi. Col mandolino celtico suonava il nostro singolo, gridando in siciliano ma picchi. Una badante ucraina con scarpe in pittoresco.
Messina parlava danza classica in Perù. L'appussivismo estetico dei minaretti asiatici sfociava nel ridicolo. Omosessuali berberi danzavano sull'anapo, bevendo tè al pastirco e al sake. Berberi eccezzi vandali nascosti dietro un angolo cagavano un sarcofago. Ma sulle sponde del Milo ci sono quindali di pilo ed io non mi muovo da qui. Aspetterò con pazienza che torni l'estate e milioni di donne arrapate sulle sponde del Milo. Ciao ciao a tutti quanti, mi sembra un piacere portare la cultura alla plebe, sicuramente la prossima volta porterò ancora più zibibbo per dissetare la sete di sapere di tutti voi. Buonanotte.